Allora, la giornata è stata rivoluzionata, ma è normale, fa parte del gioco. È stato sicuramente un passaggio è stato molto molto interessante. Credo che anche voi abbiate gradito le parole che ci sono state date per aiutare la nostra comunità a crescere. Dobbiamo crescere anche in quella direzione. Oggi era previsto dalle 11 alle 12 un tavolo tecnico, avremmo dovuto parlare del passato, del presente e del futuro del sistema ITS, a partire da una regione di eccellenza che è il Veneto. Ma quel tavolo tecnico l'abbiamo spalmato in realtà nella giornata, ma avevamo tra gli ospiti appunto che erano previsti nel tavolo tecnico l'assessore Donazan, che ci ha già parlato e ci ha parlato approfonditamente della sua vision del sistema ITS, lo ha fatto Guido Torrielli in più passaggi. Adesso entrambi ci hanno dovuto lasciare perché avevano anche altri impegni istituzionali, sono giornate estremamente impegnative queste. Quindi se gli altri miei ospiti al tavolo tecnico sono d'accordo, rivedrei nei tempi, così rispettiamo anche i tempi che erano stati previsti, la giornata invitandoli a venire qui con me, facciamo una chiacchierata veloce, come era previsto, e vorrei sentire il loro parere appunto sul presente, il passato e il futuro dell'ITS. Tra gli nostri ospiti ovviamente c'era anche Claudia Nizzola, ma prima ci ha raccontato già dell'ITS, per cui ci racconto, quindi io invito Enrica Scopel, direttrice dell'ITS Turismo Veneto, e Giorgio Spanevello, direttore dell'ITS Meccatronico Veneto e coordinatore degli ITS del Veneto. Ciao ragazzi, sono molto contenta oggi di essere qua perché ci siamo già visti al Cavallino, giusto? Vi ho anche votato oggi. Sì, sono anche quelli del primo anno che non l'hai visto. Beh, ancora meglio, così vedrò anche loro prossimamente in un'altra challenge, anzi... Riusciremo a fare qualcosa assieme? Sì. Ecco, bravo. Noi non spoileremo nulla, però con l'assessore abbiamo già immaginato cosa potrebbe essere una possibile futura challenge. Quindi complimenti a tutti voi, ai ragazzi della challenge, è stata veramente una soddisfazione vedere i vostri progetti. Bello anche perché l'esigenza è comune di avere abitazioni sostenibili, spazi innovativi che rispettino l'etica sociale, l'etica ambientale e che ci ritornino bellezza, perché alla fine tutti siamo sensibili e ci muoviamo verso lo stare bene e la bellezza. Quindi complimenti davvero a tutti voi, adesso mi siederò qui e risponderò alle domande ligia al dovere, ma ci tenevo tanto perché è stato bello quel giorno condividere quell'avvio di progettualità con voi e vedere poi i risultati, quindi complimenti davvero Presidente, complimenti Casarin e un complimenti particolare a chi ha tirato su questa fondazione dalla sua nascita, Claudia Nizzola, a cui credo sia dedicato questo bel momento. Grazie mille. Vai. Ha già detto tutto lei, per cui io che vuoi. No, volevo dire solo una cosa, che vedere tanti ragazzi, tante facce, è sempre tante facce giovani, tante anche grandi personalità che sono veramente le vostre e non le nostre di qua, e grandi possibilità per il futuro, fa sempre un gran piacere. Io ho ancora negli occhi quello che i vostri colleghi della mia fondazione, ma siamo tutti uguali, abbiamo visto il 30 giugno un'altra sala gremita come questa, i colori delle maglie erano diversi, però stiamo tutti lavorando assieme in un grande progetto che vede, e lo dico per l'ennesima potenza perché qui fanno parlare noi che siamo, a parte lei, siamo un po' attempati e con qualche anno alle spalle, però il vero tesoro dell'ITS siete voi. E vi dico anche un'altra cosa, le aziende e il mondo esterno sta cercando voi, non sta più cercando noi, per cui grazie a tutti per quello che state dando voi a tutto il sistema ITS.
Grazie. Allora, c'è un intervento adesso? Siamo pronti? Io in realtà spero che siamo pronti. Io in realtà ho portato un ospite, un nostro ragazzo esattamente come voi del secondo anno di ITS, frequenta il corso Tourism Innovation, quindi la parte 4.0 del turismo, e ha fatto una cosina un paio di settimane fa, ha fatto un concorso internazionale con un'associazione non governativa internazionale che si occupa di formazione verso l'eccellenza nel settore hospitality. Ovviamente stiamo parlando di noi, ma anche di voi, perché voi siete chiamati a progettare gli spazi che accolgono i servizi che poi noi mettiamo a disposizione, ed è di questo che, se vi ricordate, abbiamo parlato al Cavallino quel giorno. Questo ragazzo si chiama Carlo Gusso. La settimana scorsa, 2 settimane fa, è uscito vincitore da questo, con una Golden Medal da questo concorso internazionale che vedeva team da tutta Europa mescolati tra di loro, quindi team internazionali, affrontare delle sfide diverse. Ovviamente la sua riguardava il suo ambito, però insomma lascio la parola a lui. Lui che parla a voi credo che sia la cosa più bella, Inter ITS. Carlo, ci senti? Ciao Carlo. Non ti sentiamo? Noi non sentiamo te. Alza forse un po' la voce, urla pure. Carlo è collegato dalla BTO, che è la borsa del turismo online, che si trova a Firenze in questi 2 giorni in stazione Leopolda. È lì con ovviamente con la classe del suo master, del suo master ITS. Io lo continuo a vedere qui, adesso sistemiamo l'audio, perché sì, un pochino meglio, adesso ti lascio la parola. Lui si trova lì in questa fiera a cui noi partecipiamo, è una fiera di innovazione, di tecnologia, ma soprattutto di comunicazione del settore turistico. Quest'anno si chiama Sapiens Human Meet AI. Ci stiamo tutti spostando verso questo meta realtà. Lascio la parola a Carlo, che ha questi 2 minuti per raccontarci un po' della soddisfazione e anche condividere con voi quello che ITS può dare e può diventare come opportunità di crescita per i giovani. Esatto, grazie mille, scusate per il più piccolo problema tecnico. Mi dispiace non essere lì presente con voi, come diceva prima sono qui alla BTO di Firenze. Volevo ringraziare innanzitutto la Fondazione ITS Turismo, perché essere stato il vincitore della mia categoria, che tra l'altro era Strategic Thinking for Tomorrow's Hospitality, è stato per me veramente un onore portare in alto la nostra fondazione, il nostro Veneto anche. Volevo soffermarmi solo su una piccola cosa, ovvero quella dell'esperienza, perché da quando sono tornato non ho fatto altro che dire che è stata un'esperienza fantastica, un'esperienza con la E maiuscola, ma poi mi sono chiesto cosa vuol dire esperienza, vuol dire mettersi in gioco. Quindi ragazzi, non abbiate paura di sbagliare, non abbiate paura di mettervi in gioco, uscire dalla vostra zona di comfort, perché è quello che vi poi potrà far scoprire il vostro valore, perché tutti ne abbiamo uno e solo mettendosi in gioco potremo scoprirlo. Vilnius è stata un'esperienza incredibilmente costruttiva per me e per tutti i miei compagni ai quali ho portato la mia esperienza, e come lo sto facendo con voi. Che dire, vi ringrazio ancora con il cuore in mano, adesso sono un po' emozionato, scusate, ma veramente un'esperienza degna di nota. Non abbiate paura di sbagliare ragazzi, perché il mondo è lì che ci aspetta. Grazie Carlo, ciao, buona fiera, arrivederci. Ciao Carlo. Ora, facciamo in piedi, tanto sono pochi minuti. Dobbiamo crescere. Bravo. Magari. Sì, non dirlo lui. Allora, il passato lo conosciamo dall'ITS, siamo arrivati nel mondo della formazione 13 anni fa. Io direi che il passato a loro non interessa neanche a noi, non interessa il presente, l'abbiamo affrontato tutta la giornata, abbiamo mattinata, abbiamo capito che cosa siamo e che cosa possiamo fare. Il futuro. Noi, qui presenti, abbiamo un impegno fortissimo
nei prossimi 15 mesi, giusto Giorgio? Tutto io e te per coordinatori, se arriveremo alla fine. Dov'è che possiamo arrivare? Allora, sono parzialmente d'accordo, no? Perché uno vede il passato per riuscire a programmare il futuro, no? A me, quando l'ingegnere Perale mi ha chiamato per questo intervento, passato e futuro, è venuta in mente una vita, no? Da quando io, assieme a pochi altri, Claudia, di nuovo un applauso a Claudia, perché effettivamente è stata una dei primi, sono cambiate quasi tutte le persone, però allora vi do un'immagine. Allora, prima lezione ci troviamo in una sala vuota, non c'erano i banchi e i banchi erano arrivati ma nessuno li portava su, no? E allora abbiamo detto ai ragazzi, vabbè, tiratevi via le giacche, e ci siamo portati sui banchi per tre piani di scale, no? Allora abbiamo cominciato così, cioè ci siamo costruiti una scuola da zero. Questo per dirvi che l'abbiamo costruita cercando di non fare tutti gli errori che vedevamo nel sistema tradizionale della scuola, e questo è un grande valore, perché fortunatamente, e io continuo a dire siamo dei ragazzi fortunati, noi più che voi, ma anche voi, perché abbiamo potuto fare, abbiamo potuto proporre, ci siamo inventati tante cose, e questo credo che sia la nostra grande forza. L'altra cosa importantissima è che finalmente si sono accorti di noi, sono passati, io le prime riunioni a Roma le ho fatte nel 2009-2010, cioè anni luce fa. Qualcuno erano nati loro? Sì, da poco comunque. Però veramente da allora ad adesso, no? Almeno adesso si comincia a parlare di ITS in giro. E qual è la prospettiva del futuro? La prospettiva è quella di andare dentro a dei campus in cui uno veda scritto fuori ITS, Rete ITS Veneto, e vada all'ITS, no? Siamo un po' stanchi di andare dentro a cose di altri, ma voi siete quelli del Rossi, voi siete quelli del Severi, noi non siamo quelli di nessuno, noi siamo l'ITS, noi siamo una realtà che sta acquistando una sua anche connotazione, che ha già una sua identità, ma questa identità deve essere riconosciuta, e per far questo servono tante cose. Serve svenarsi, andare in giro migliaia di chilometri fatti in tutte le scuole per andare a dire chi siamo, serve anche la vostra presenza, perché se voi ne parlate in giro, ognuno parla all'amico, al fratello, al cugino, eccetera, il sistema va avanti. Prospettive, il PNRR ci sta dando molti grattacapi, ma ha anche detto che siamo degni di avere degli soldi per gli investimenti, siamo degni di avere dei soldi per lo sviluppo del sistema. Quindi nei prossimi 15 mesi avremo da fare. Abbastanza, parecchio. Bene, del passato vi hanno parlato abbastanza e avete capito che è stato costruito un sistema che non esisteva, e quindi un plauso a queste persone che si sono date da fare e che continuano a farlo con grande passione, perché non c'è niente di scontato, non ci sono regole sicure, e quindi è stato costruito un sistema formativo cercando di calibrarlo tra formazione e aziende nel migliore dei modi possibili, per restituirvi un prodotto formativo che fosse di successo. Il futuro è voi dentro gli ITS, come aziende, come formatori, come fornitori di attività di stage, perché poi la ruota gira, e ormai sono 13 anni che i corsi sono partiti, vuol dire che chi ha iniziato è già nel mondo del lavoro da almeno 13 anni, e quindi
questo ciclo che si autoalimenta può diventare davvero un sistema fortissimo con un networking potente, perché noi sforniamo dei piccoli professionisti che entrano nell'azienda e in 5, 6, 10, 13 anni diventano dei senior o aprono le loro realtà e diventano loro stessi dei portavoce importantissimi nel sistema paese degli ITS. Quindi il futuro siete voi che continuate ad alimentare queste fondazioni. Mi ha fatto venire in mente un'immagine, no? Quando qualche anno fa, nell'incontro iniziale con le aziende dove si fanno gli abbinamenti, perché noi li abbiniamo i ragazzi subito alle aziende, si sono presentati le aziende, però le aziende erano rappresentate da dei ragazzi nostri che avevano fatto l'ITS e che erano stati assunti, cioè, e allora abbiamo detto, oh, il sistema funziona, no? Vuol dire che le cose stanno andando avanti. Enrica, noi la sfida più grande che avremo nei prossimi 15 giorni, e i prossimi 15 mesi più o meno, sarà quella di mettere a giusto uso i fondi che ci sono stati assegnati attraverso il PNRR, che sono notevoli. Doteremo i nostri studenti di laboratori avanzatissimi per lo stato dell'arte nelle 8 indicazioni industriali che seguiamo con gli 8 ITS Veneti. Ma abbiamo bisogno di una casa, lo diceva prima Giorgio, abbiamo finalmente bisogno di un'identità anche fisica di riconoscenza. Tu sei stata, scusate mi sta andando via la voce, antisignana a noi, perché purtroppo ante litteram hai avuto bisogno di costruire una sede, dare un'identità fisica all'ITS che rappresenti a Jesolo, ed è stato uno sforzo importante. Io l'ho vista, è una sede bellissima, con concept nuovi, perché come diceva Giorgio dobbiamo pensare agli errori fatti e non rifarli. Però forse qualche errore l'hai fatto anche tu. Che cosa possiamo fare, visto che siamo qui e dovremo impegnarci, abbiamo poche settimane per sviluppare in realtà i progetti, per fare ancora meglio di quello che già tu hai fatto molto Chiedere bene. a loro. Chiedere a loro che cosa vorrebbero, che cosa gli manca all'interno delle sedi che hanno, che cosa le renderebbe più adatte a smarcare i task che noi diamo a loro. Quindi all'interno dei laboratori, all'interno delle aule, all'interno dei corridoi. Io adesso ho messo in moto tutta questa piccola filiera interna di servizi di sostenibilità, quindi le macchinette distributrici hanno i prodotti ecologici, vabbè, solita differenziata, l'acqua è nel bottiglione e i ragazzi usano la loro borraccia, è una cosa che loro fanno già autonomamente, però ci sono tante altre cose che mi rendo conto che potrei fare o aver fatto e magari loro dicono o non dicono o pensano perché non hanno fatto così. Quindi io aprirei le porte a loro, farei una sorta di ricognizione rispetto a quello che loro pensano potrebbe essere più utile all'interno delle loro aule. Tra l'altro i tuoi sono delle costruzioni, quindi dovrebbero essere abbastanza agevolati. Quindi dovrebbero essere ancora più ferrati. Siete l'ITS più fortunato in questo frangente, ambito edilizia, perché potete veramente dimostrare dal di dentro il valore che ha questo tipo di formazione. Io direi che grazie allo stimolo, perché non facciamo appunto una raccolta di informazioni? Invito voi, invito i direttori presenti e i nostri collaboratori che sono qui, voi siete già presenti, quello lo dico già, a segnalarci, scriveteci quello che vorrete. Adesso vi daremo un indirizzo di riferimento, Veneto, giusto Giorgio? Prendiamo un unico indirizzo, ve lo daremo nelle prossime ore, e a tutti i nostri studenti, voi in primis, perché come diceva Enrica siete del settore delle costruzioni, ma questo non vuol dire che quelli del turismo, anzi, non possono darci una mano. Posso dirti una cosa, io sognavo che la nostra sede fosse ristrutturata dai tuoi ragazzi, Sì, ma non c'è stato il tempo. Non ci sarà neanche il tempo per i nostri docenti. Quindi, Però arriverà il giorno in cui l'ITS Red costruirà le sedi dei vari ITS, in cui noi del turismo costruiremo
servizi per, in cui i viaggi, in cui la meccatronica metterà a punto dei prototipi per noi e per voi e così via. Cioè, questa sinergia rappresenta in piccolo un sistema produttivo nazionale e internazionale. Rendetevi conto di questo, le aree merceologiche che voi rappresentate sono le aree merceologiche di un sistema produttivo globale. Ok? Intrecciandoci, e noi potremmo farlo come piccola best practice, intrecciando le nostre competenze, le nostre attività, potremo veramente crescere dimostrando che effettivamente il valore c'è. Brava. Basta. Un ultimo passaggio, visto che abbiamo anche degli ospiti per il tavolo tecnico, sarà velocissimo, se lo sarà Giorgio. C'è un tema che io e te, Giorgio, da coordinatori dobbiamo affrontare, lo affronteremo nelle prossime ore con tutti i nostri direttori e gli altri presidenti, che è quello dell'orientamento, cioè di cosa possiamo fare per migliorare la comunicazione dell'esistenza di questo florido sistema. Allora, l'ho già detto, quando a fare l'orientamento, a fare la comunicazione sono i ragazzi, sono i nostri migliori testimonial. Quindi quando abbiamo fatto dei report su da dove hai conosciuto l'ITS, la gran parte ha scritto tramite passaparola, cioè evidentemente dobbiamo essere tutti un po' ambasciatori di questo sistema, indipendentemente dal tipo di fondazione, perché evidentemente tutte propongono delle figure molto mirate e molto anche richieste dal mercato del lavoro. Quindi questo. L'altra cosa che mi piace dire è che abbiamo cominciato a lavorare in rete tra tutte le fondazioni, quindi l'ho già detto in un intervento prima, la parola magica, la parola chiave di tutto questo sistema è quella che insegnano anche a voi, che io insegno ai miei e loro insegnano ai loro ragazzi, è lavoro di squadra, team working. Tutto deve essere chiaramente rivolto e tutti devono lavorare a un progetto che è quello di continuare questa. È chiaro che una volta dai vecchi casolini, no, c'era scritto casolini perché diciamo nei vecchi negozi, no, c'era scritto chi è contento torna, no? E quindi evidentemente i migliori ambasciatori, ripeto, di tutto questo sistema sono i ragazzi contenti, i ragazzi che dopo qualche anno hanno... Ecco. Poi i maestri siete anche voi sui social, per cui ripetere messaggi che passano evidentemente è un amplificatore che solo voi potete avere in mano e quindi avete anche un potere in mano che noi non abbiamo. E quindi lanciamo la campagna Porta un amico in ITS. Mancava un'altra. Potrebbe essere un bello mettiamo a terra stimolo. anche questo. Bravissima. Bene, io vi ringrazio, siamo stati nei tempi perfetti, quindi non abbiamo disturbato nessuno, grazie a tutti per l'attenzione. Grazie Casarin, grazie Nizzola, grazie ragazzi, siete bellissimi, questo colore di felpa è perfetto. Grazie. Ciao. Bene, grazie qua. Grazie. Bene, grazie a tutti, alla prossima.